C'era una volta una bambina, capelli rossi, occhi azzurri, le guance coperte di lenticini. Viveva col papà, la mamma e i fratellini più piccoli in una grande casa bianca, in un paese lontano, lontano, ai margini del mondo. Non era il suo paese. Che paese fosse non voleva sapere del resto. Era una bambina felice. Attorno tutto era bello, gli alberi alti, i fiori, gli animali. Era come un sogno a colori. Ai piedi della grande casa scorreva un fiume, largo come il mare. Scorreva sempre e non si fermava mai. Per la bambina, che era ancora piccola, quel fiume era tutto e non sapeva perché. Quando scendeva al fiume per bagnarsi, era come incontrare un amico conosciuto da sempre. Parlavano, parlavano e non si stancavano mai. Solo il fiume la bambina raccontava i suoi segreti. Poi li scriveva nel suo diario, perché erano cose importanti. Aveva, come tutte le bambine, delle amiche più grandi. Una aveva i capelli rossi anche lei. Era vanitosa ma molto bella, e questo la faceva perdonare. L'altra aveva uno strano nome. Era nata lì, quella era la sua terra. Era alta, scura, gli occhi neri e profondi. Non sorrideva mai, ma era come se ridesse sempre. Un giorno sul battello giunse dal fiume un giovane uomo, amico di suo padre. Veniva da lontano. Era bello, così almeno pensava la bambina, ma non appariva felice. Anche lui aveva i capelli rossi, ma solo un poco, e aveva una gamba di legno. Chissà quali avventure aveva vissuto, quali pericoli aveva corso, e la bambina se ne innamorò. Si fece una festa per il suo arrivo. Ballavano i grandi, ballavano i piccoli. Anche la bambina ballò e parlò con lui e fu molto felice. Quella festa cambiò molte cose. Un giorno la bambina scese al fiume, vide il suo amore in gamba di legno. Era bello e baciava la sua amica rossa. Le parve che il suo primo bacio fosse andato ad un'altra e ne soffrì. Corse via, a piangere nella soffitta della grande casa dove nessuno poteva vederla. E poi ne scrisse nel suo diario. L'amica del volto bruno invece nel bosco si allontanava con un altro, un uomo della sua terra. Quel paese aveva anche i suoi misteri mortali. Un giorno il fratellino biondo, che stava sempre con un bambino indiano, volle vedere il serpente che abitava nel grande albero di là del muro. Invano l'amico cercò di trattenerlo, invano il vecchio saggio lo dissuase. Il bambino voleva sapere e suonò il flauto. Ahimè, nella vita c'è anche la morte. A sera lo trovarono disteso nell'erba e sembrava dormire. Grande fu il dolore. Il suo corpo venne portato al fiume. Ma col tempo tutto passò e tornò la primavera. A primavera quella terra si copre di fiori, il fiume si gonfia e l'arricchisce. Tutti fanno festa, fino all'alba si ringrazia il fiume. Nella famiglia nacque una nuova bambina e alla sorella parve giusto. Lei cresceva e nulla scriveva più nel suo diario. E ricordava, assieme alle amiche, all'ombra di grandi alberi, il fratellino e il gamba di legno che se n'era andato via perché non era felice. Sentiva che tutto questo era bello, e anche stavolta non sapeva perché, ma sapeva che era così, e cominciava anche a capire che così deve essere. Non so quando, ma così, così. Il fiume continuava a scorrere. Quale che fosse stata la sua vita, ovunque fosse andata, chiunque un giorno avesse amato, pensava la bambina, avrebbe sempre avuto, nell'anima e negli occhi, il grande fiume, e una parte di lei sarebbe rimasta lì, su quelle rive.